che annullano il particolare all'universale, superano ogni contrasto con l'armonia, superano il finito perché ti fanno cogliere l'infinito. I ragazzi dell'Istituto Filippo Caudino di Vico Equense, magistralmente guidati dalle professoresse Virginia Ruggiero e Giuseppe Pirizzola, si sono trasformati in artisti, hanno realizzato video e li hanno illustrati. Ora ci presentano i loro video, i ragazzi del Caudino con la professoressa Ruggiero. Prego. Eccoli qua tutti. Noi docenti abbiamo il privilegio di essere testimoni di tutti gli atti creativi che a volte inconsapevolmente siete capaci di produrre. Una vostra poesia, il vostro primo tema. Dico sempre ai ragazzi di non conservare tutti i quaderni con gli esercizi di grammatico, di antologia, però quelli in cui hanno scritto i loro primi i temi, proprio i versi, proprio ciò che scaturisce da loro e che permette anche di riconoscersi. Quindi il lavoro è partito proprio da opere che istintivamente vengono fuori da loro, quindi i primi dipinti, e da questi si sono fatti ispirare poi per scrivere dei versi. Quindi il testo che abbiamo poi composto viene proprio da questo, dall'ispirazione di opere e dipinti e poi dei versi che sono stati ispirati proprio da questi ultimi. I ragazzi in maniera rapida vorranno leggere qualcosa e ve lo offrono, va bene? I primi loro atti creativi. Comincia. Se voi... Dedicato a Madre Terra. Quindi questa è l'opera realizzata durante l'ora di arte. Bravi, bravi. Un unico applauso alla fine. Madre Terra, nell'oscurità dello spazio ruota un mondo blu. Più ci avviciniamo, più ne distinguiamo i colori: rosso, giallo, blu, marrone e verde. Nello spazio ce ne sono molti, ma questo è speciale. Per tutti è la Madre Terra. È la madre di tutti, piante, animali e uomini. Gli animali e gli uomini sono gli orecchi e il cuore della terra. I delfini giocavano e la terra giocava. Gli uccelli cantavano e la terra cantava. Il tempo passava e più uomini nascevano, ma dimenticarono tutto e si tennero le ricchezze della madre terra tutte per loro. Ma gli animali ricordano e aiutano gli uomini a ricordare, e se l'uomo ricorda, ama. Il sole rosso che si specchia nel mare mosso, il cielo con le tonalità di arancione creano valli bagliori. Su una grande spiaggia un uomo e una donna in riva al mare iniziano ad amarsi. La terra felice li accoglie trasformandoli in parte di sé. La fortuna ce l'ha ogni giorno, noi la vediamo solo nella grana e cassaforte. Ma la fortuna è la nostra felicità, anche nel dispiacere e nella rabbia, perché ci fa sempre rialzare. La fortuna non è solo questo, ma è anche sotto i nostri piedi e sopra la nostra testa. La fortuna è la nostra terra e anche scoprire lo spazio e tutte le sue stelle e tutti i suoi pianeti. La fortuna ci fa immaginare quello che non esiste e che esisterà, rendendoci felici. Le 3 R. L'inquinamento rovina la terra. Riciclare, riutilizzare e ridurre. Le 3 R non devi dimenticare se la terra vuoi amare. Rispetto per l'ambiente devi provare. Per fare questo devi avere molto coraggio. Questo ci fa capire che solo le 3 R devi seguire. Se sei brava ad ascoltare, so che già stai cominciando a fare.
emozionati, però ci stanno. Albero. Le mie radici piantate nel terreno danno sicurezza, esserci per gli altri sempre. La mia chioma è come un abbraccio che protegge e che ripara dalla calura estiva sotto la sua ombra. Il mio tronco crea le navi e fa nascere la fratellanza. Incessantemente, un attimo di calma che nasconde malinconia, una specie in movimento che cerca la pace nel padre. La notte stellata. La notte stellata è una notte incantata, affacciata al balcone i pensieri navigano nel vuoto. Penso quanto la vita sia bella, il fruscio del vento mi accarezza, le stelle che danzano nel cielo, gli alberi che abbracciano la terra. La campana scocca la mezzanotte, dietro quella montagna scura il mondo si ferma fino allo scoccare dell'alba. Gli occhi fanno capire tutte le sfaccettature della nostra vita, occhi vuoti di chi non ama più o non apprezza le piccole cose, occhi colorati di chi vive ogni giorno come se fosse l'ultimo, senza perdere nessuna occasione, occhi nuvolosi di chi trattiene le lacrime per non aprirsi al mondo. Dagli occhi possiamo scoprire anche quello che non sappiamo. La calma per te. Tu vedi corpi il sole e non il mare, e il sole non può stare senza il mare. Vi dedico i fiori, gli alberi e la vostra casa, come se fosse ancora qui, con tutti noi. Amore più giù. Dedicate alla nostra città. Vighe Guenze fu fondata tra il mare e i monti per la nostra fortuna. Vighe Guenze, la sua cattedrale, una fra le più belle d'Italia. Vighe Guenze, un maestoso paesino della penisola sorrentina. Vighe Guenze e la sua piazza fa gioire tutta la gente. Vighe Guenze è il luogo in cui sono nato e che amo più di ogni altro. Guardo amico dal mio balcone, che emozione, vorrei trovarmi su quel sole rosso come il mio cuore. Guardo una nave passare nel mare e una rondine svolazzare. Guardo il Vesuvio pieno di colori che circonda ogni angolo, tra montagna, mare e strade luccicanti. Vico una città piccola ma con grandi cuori. Grazie.